Musica Bellissimo a tutti ragazzi oggi siamo su Kill It White Fire Titolo si intuisce che cosa dobbiamo fare Prima di iniziare questo video ovviamente come al solito vi chiedo semplicemente di iscrivervi Attivare le notifiche e ovviamente anche di lasciare mi piace Detto questo possiamo iniziare il gioco Quanto è? Quanto bella è questa canzone? Prima contatto va bene Allora che c'è molto vento fuori Ah prendi il basso ok Allora prendi il basso No ho detto Non mi piace come rumore Gesù che schifo Oddio Perché posso spezzare il basso? Dove è andato quel ragno di prima? Non volevo Madonna che schifo ma perché ho deciso di giocare a questo gioco? Prendi il portablocco C'è un ragno prima Primo sangue ok uccide un ragno Allora mi sono preso a male pensavo fosse qualcosa Sento dei rumori molesti ma non capisco la provenienza Ah buongiorno Sai che adesso ti schiaccio vero? Dove è andato a finire? Mi è scomparso un insetto dalla vista e non mi piace per niente Fatti vedere Ah posso rompere le finestre Bello C'è un dannatissimo insetto Non so dove Libri che possiamo tranquillamente buttare a mazzo come se non fosse nulla Va bene Oddio Godo Prendi il localizzatore Dov'è il localizzatore di qua? Ok Oddio ma cos'è? Se mi è localizzatore di alien solenso Davvero? Porco schifo Muori Che schifo madonna Ma quanti? Poi perché il sangue verde? No scusa Davvero è alien? Beh Io butto il quadro Marco questo è il giusto modo di suonare il piano Non come lo suoni tu Porca L'abbia visto sotto i miei Sotto i miei Mori bastardo Ho trovato la cosa di fuoco ok Hai trovato un addobbo Mettilo sull'albero Ma perché? Prendi la lacca da bagno Eh non Porca Che schifo Che schifo Che schifo Che schifo Mori Mori bastardo Godo Schifo Una televisione Va bene Io ti lancio una televisione Non ho paura di usare una televisione contro di te Sappiamo tutti che il telecomando è indistruttibile Che cosa è sta roba Da dietro la televisione Porca Porco schifo Che schifo Che schifo Che schifo Mori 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 Ecco perché lo sentivo ma non lo vedevo Mori Cioè mi fa schifissimo Porca troia Lo bevo Lo sapevo Bagno sbloccato Perfetto Dov'è il bagno? Ok Eccolo Ok La cazza Ti prego dimmi che È quello che Dai Andrò Forse non dovevo andare così Però Vabbè sono andata Le ho quasi dato fuoco a casa Datti fuoco Che è un piromane Godo Come Un piromane Ho bruciato un pochino di roba Qui ci sono degli insetti bruciacchiati È croccante Schifo No ho finito le munizioni No Perché è andata fuoco a piafotte Se io non l'ho toccato No ma falla Nel cesso Me lo sentivo Nel cesso stavi Dove devi stare? Vedete fuori Oddio Da dove è uscito? Da dove è uscito? Oh l'ho visto uscire Muori Muori Che schifo Che schifo Dov'è? Ma qua sotto sta Guardalo È infame Sbloccato esci Ora sì che sei attaccato Sì Venite da papà Brutistroni Adesso non uscite più eh Vi apro quel mini culo Che vi trovate Per gli insetti Questo e altro Ho carbonizzato praticamente tutto Aspetta sento dei rumori Sotto il piano Guardalo Che schifo Che fai E dai Madonna Oh Gesù Muori Oh È qua dentro È qua dentro Per forza Succa Mezzogiorno Di fuoco Finito A quanto pare Non c'è Non c'è altro La passione è completata Allora Ho tutto Anche il costo di fuoco Perfetto Vabbè Così Gesù Cos'è un Ma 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 Eh Eh Oh è già morto Vabbè Non penso che sia casa mia Quindi non puoi O io Muori Non so questi qua Sono quelli che si fanno Praticamente subito Allora Demonio Cane Progenio Del male Ok Non so che cosa vuol dire Oh la la Cos'è una scheda madre Che schifo Allora qua Non ci sono Insetti schifo Oh sì tu sì Tu sì tu sì Alien Davvero uguali Sono uguali Praticamente Schifo Dove Dove è andato a finire Tra l'altro Cosa è l'albero Madonna Che schifo Cerca i schietti Ma come cerca i schietti In che senso Vabbè Lo spazzolino è d'obbligo Cazzo era Aspettami Che cosa Cosa sei tu Piedi Prendi fuoco Non me ne frega nulla Dove è andato Dove è andato Cos'era quella bestia Progenio del male Sì ho visto Raga ma che cosa Diavolo era Quello Fantastico C'è della lacca Usiamola Che bello Essere muniti Di pistola Soltanto per dei ranni Ma Per i ranni Questo è altro Scusi ma perché C'è un computer Chi è che ha fatto Il setup Scusatemi Ho sempre pensato Fossi una bestia Di satana ma Ridurmi così Un computer Ho un ragno Che è già morto Da solo No Ha fatto nulla Prendi fuoco Non me ne frega nulla Se c'è un green screen Prendi fuoco È morto Oddio che schifo Oddio che schifo Ma ancora vivo Mori La chiave Quella della stanza Di prima Quindi adesso Sono gli scheletri Nell'armadio Teoricamente Sì Non so come Si sia Ficcata in quel modo Però va bene Cerca gli scheletri Ok Oddio Ma che figa C'è la canalice Porca Troia Porca Bacca Eh ma bastarda Mi sta venendo il vomito No Vabbè A sto punto io do fuoco Direttamente alla camera Scusate Brucia Brucia Posso sbloccare un'altra porta Ok E non l'avevo vista Sicuramente Oddio Cosa è qua Negreto di periferia Questo è un computer Molto più vecchio Cristo Ma non riesco Ma non ci voglio credere Non è vero No Presa L'ho presa Ma che No Vabbè Che figata è È la Madonna C4 C4 Oddio Adesso mi diverto Un bot Quanto bello è il suo Di quando lo cacci Eccola Eccola L'ultima Non so che Tipo Cosa Davvero Davvero No Vabbè Sperate sul serio La spada Lassa Che la forza Sia con te Giovane Padawan Bestia Che figo Va bene Così Io me la posso Me la devo portare Molto ragno Non Ma io spero Che me la porto Dietro E da così Mi sono completata Bene ragazzi Se vi è piaciuto Questo video Lasciate un mi piace Commentate Se volete commentare Quando vi vedete Canale Twitter Instagram Tutto quanto In descrizione Iscrivetevi E attivate la campellina Per non perdere In nessun video Ricordo Usiranno Ogli 9 di Per dire Alle 14 E 15 E noi ci rivediamo Nel prossimo capitolo Bellissima E noi ci rivediamo